Meroni, non mi fare cagate. Taggi, ti caccio pensia. Cini. Oh, Meroni, che stai facendo? Gentilmente, volete prestare un pochettino l'accendino? Che quando ci sta l'accendisire? Sì, l'accendino. Sì, l'accendino. Sì, lì d'ambergo. Scusate, venne. Ora che non ci muoviamo di qua finché non esce. Addirittura, nel caso quello compri, ne chiamo roba. È di ordinanza, se l'hai perso mi incurano. Sì, non vi preoccupare, io sta a casa. Che sta succedendo? Questo qua mi ha perso l'accendino. Ma non ci ha perso niente. Sta a casa sarà finita a terra, che sta a chi non è. Non pulizzo, non è successo. Vai dentro. Meroni, scendi, va. Lo cerco io. Ho detto scendi, che lo cerco io. Non lo cerco io, non lo cerco io. Capo! Vado a vedere. Ce l'ho io. Cazzo. Grazie. Dicevi? Avrei capito l'accendino. Ma che le sono completamente sce. Che cazzo ci avete fatto? L'ho riempito stamattina. È il Meroni. Ci ha giocare lato tutto il tempo. Aspetta un po'. Zaggo! Cazzo. Cazzo.